Grazie, sono anguilla. Parti subito. Dacci retta. Nuota, nuota, fai in fretta. Sciorelline, sciul morale. Sono certa che il fenicottero vi verrà a salvare. Oh, certo, certo. Ora vai. Io star sotto la sabbia. Mezzi tramortite. C'è già venuto il mal di gola e anche l'otite. Scivolo subito! Speriamo facci in fretta, bambini. Ci sentiamo anche la febbre. Scivolo, scivolo, le devo salvare. Né alghe né onde mi possono fermare. Dove vai, sora anguilla? Dove vai in tutta fretta? Fermati un poco, almeno un'oretta. Non posso. Vado di fretta. Non posso fermarmi neanche un'oretta. Perché, sora anguilla? Che hai da fare? Neanche due chiacchiere possiamo scambiare? Caro branzino, sono in missione. È un'importante operazione. Punto e virgola, due vongolette, erano già due spose perfette. La strega secca secca, piena di rabbia, le ha incastrate dentro la sabbia. Devo correre alla laguna e chiedere aiuto al fenicottero piuma. Scivola via, amico branzino. Devo partire, subito, adesso. Quando ritorno parliamo. Promesso. Va bene, sora anguilla, buona missione, che abbia successo la tua operazione. Strane le anguille, strana la gente che nuota nel fiume controcorrente. Scivolo, scivolo, le devo salvare, né alghe né onde mi possono fermare. Dove vai, sora anguilla? Dove vai tutta fretta? Fermati un poco. Una mezz'oretta. Non posso. Vado di fretta. Non posso fermarmi mezz'oretta. Perché? Sarà anguilla. Che hai da fare? Neanche due chiacchiere possiamo scambiare. Caro il mio sgombro, sono in missione. È un'importante operazione. Spunto e virgola, due vongolette erano già due spose perfette. La strega secca secca, piena di rabbia, le ha incastrate dentro la sabbia. Devo correre alla laguna a chiedere aiuto al fenicottero piuma. Lasciami andare, amico sgombretto. Devo partire, subito, adesso. Quando ritorno parliamo. Promesso. Ciao, sora anguilla. Buona missione. Che abbia successo la tua operazione. Strane le anguille, viaggiano sempre e come spinnano controcorrente. Scivolo, scivolo, le devo salvare, né alghe né onde mi possono fermare. Oh, dove vai, sora anguilla? Dove vai in tutta fretta? Fermati un poco, un terzo di oretta. Non posso fermarmi un terzo di oretta. Una missione. Vado di fretta. Oh, perché, sora anguilla? Che hai da fare? Neanche due chiacchiere le possiamo scambiare. Caro ippocampo, sono in missione. È un'importante operazione. Spunto e virgola, due vongolette erano già due spose perfette. La strega secca secca, piena di rabbia, le ha incastrate dentro la sabbia. Devo correre alla laguna a chiedere aiuto al fenicottero piuma. Lasciami andare, amico ippocampo. Devo partire, subito, adesso. E quando ritorno parliamo, promesso. Oh, ciao, sora anguilla. Buona missione. Che abbia successo la tua operazione. Strane le anguille, strana la gente che sta a nuotare controcorrente. Scivolo, scivolo, bisogna partire. Ma questi pesci non vanno a dormire. Dove vai, sora anguilla? Dove vai in tutta fretta? Fermati un poco, un quarto d'oretta. Non posso fermarmi un quarto di oretta. Ho una missione. Vado di fretta. Perché, sora
possiamo scambiare? Uffa! Cara Triglia, sciono in missione! È un'importante operazione! Spunto e virgola, due vongolette erano già due spose perfette. La strega secca secca, piena di rabbia, le ha incastrate dentro la sabbia. Devo correre alla laguna e chiedere aiuto al fenicottero piuma! Scivola via, amica Triglia! Non ho tempo per una quadriglia! Devo partire, subito, adesso! Quando ritorno parliamo, promesso! Allora ciao, sor Anguilla! Buona missione! Che abbia successo la tua operazione! Strane le anguille, agitate per niente, e vanno strane controcorrente! Basta, bambini! Ora parto, lo giuro! Non mi fermo neanche per un pesce siluro! Eccomi, mi hai chiamato? Dove vai, sor Anguilla? Dove vai? Vuoi che ti aiuti? Fermati almeno 5 minuti! Non posso! Non posso fermarmi! Caro siluro, non posso fermarmi di sicuro! Ma perché, sor Anguilla? Che hai da fare? Neanche due chiacchiere possiamo scambiare? Sono in missione! È un'importante operazione! Uffa, bambini! Diciamolo insieme! Magari lo sente tutto il mare e questi curiosi mi lasciano andare! Allora, bambini, al mio tre, ditela voi la missione qual è? 1, 2 e 3. Punto e virgola, due vongolette erano già due spose perfette. La strega secca secca, piena di rabbia, le ha incastrate dentro la sabbia. Devo correre alla laguna e chiedere aiuto al fenicottero piuma. Basta! Basta! Zitti adesso! Ora lo faccio di sicuro! Scivolo via come un siluro! Ciao! Ehi! Che modi sono! Ma senti questa, come strilla! Come era agitata, sor Anguilla. Vabbè, cara! Buona missione! Che abbia successo la tua operazione! Matte le anguille, agitate per niente. Sarà perché nuotano controcorrente? Questa è la mia laguna. E chi lo dice che questa è la tua laguna? E chi ha deciso che quel pesce è tuo? Il mare è di tutti e i pesci sono liberi. Proprio come me, tu sei libero. Uè, uè, uè! Facci piano, tu non sai chi sono io. E sentiamo un po', signor qui, è tutto mio. Chi è tu di grazia? Io sono il gabbiano Jonathan Livingstone III, figlio del grande Jonathan Livingstone II, pronipote del famoso Jonathan Livingstone. Grande volatore dei cieli, hanno anche scritto un famoso libro sul mio prozio. E dove ha dimenticato tue ali, signor Jonathan Livingstone III? Non le vedi? Sono qui. Vedo, ma ali servono por volare e non solo por galleggiare. E tu, signor Livingstone, mi sembri un po' troppo grasso per librarti nel cielo come tuo famoso prozio.